Go, let's go! Buongiorno! Sembra che avremo un'altra bella giornata qui in città. E che meraviglia di Spider-Man? Ieri notte sul Marathon Bridge ha salvato una dottina di vite. Vogliamo le vostre opinioni. Sta arrivando! Attenso! La città ti adora. Volevi fare l'eroe. Ora devi pagare il prezzo. Peter Parker, Harry Osborn. È tutto quello su cui la Oscorp abbia mai lavorato. Mio padre passava più tempo a osservare te che me. Perché? Questa è la domanda del giorno. C'è qualcosa che non mi dici, Zia May. Una volta ti disse che il segreto non costa. Anche la verità. Abbiamo dei piani per te, Peter Parker. Ma che cos'è? Il futuro. Possiamo letteralmente cambiare il mondo. Ho tanta rabbia dentro. Qualunque cosa lei faccia, non può contenerla. E' una forza della natura. Fermo! Come me. Ehi, scintilla! Vuoi sapere quanto sono potente? Stai per scoprirlo. Serve una mano? E se ti succedesse qualcosa, per colpa mia. E' una cosa più grande di te. Devo andare. Vengo con te. E' troppo pericoloso. Scusa, ti amo. Non mi odiare. Peter! Peter! Grazie per la visione!